Giorgio Giorgio non prendi i costumi alternativi Ti fan cacare Giusto l'infermiere No è brutto Quello cazzo Quello c'ha Quello altro è proponibile E Yoko E Niente Puoi scatenare tutta la roba degli hunters E Yoko B Yoko E L'uomo Asha mi ignorava totalmente Ti puntava a te Perché non era Yoko B Se no Se era Yoko B era anche peggio Che bella che è Yoko B Con l'abito verde Mamma mia E' 2-3-4 Una password Vedi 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 E' 3-4-3-4 Ehm... Vuoi di spallata allora? Eh lo sapevo Che carica me l'hai detto Ok C'è in piedi Prendi quello Quattro Ti vedo che è F4 Cazzo se faccio F4 La vita è troppo corta ormai per non farlo ma mi sono rotto le banne I caricamenti di outbrake non li sopporto più mi spiace Ne ho reti anche troppi nella mia vita E ora ammirami la Hunter David per l'amor di dio Eh si sta già muovendo Non saltare Bravo Sì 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 Questa è fatta Ok Ok e questo è masterato insomma masterato ma sarà masterato non lo so dovrebbe votare la chat i proiettivi ci sono ma li piglia ora si possono pigliare la pistola era e chissà dove è spawnata adesso chi è chi è lucio us grazie mille per il follo e benvenuto allora comunque a livello di level design questa mod è meglio della terror mod è matta ma in quattro secondo me non ci dovrebbero essere problemi no in quattro è fattibilissimo si siamo più o meno riusciti ad arrivare alla fine di ogni livello a parte underbelly underbelly forse è esagerata quando ho visto la chiave lì per andare roba di ventilazione per piare le teste volevo piangere eh quella è pesante sicuramente non c'è il finale del treno poi c'è la pistola lì vista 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 l'ho vista col 3 che era l'ultimo questa è rotta, è quella rotta famosa ora devo venire da te via tutta la merce mia no aspeh non hai preso il moddisc Moro moddisc non l'ho trovato sicuro non era nella stessa stanza con la scheda? noo e dove cazzo altro l'hai trovato tu il moddisc? nella stanza quell'altra a meno che non hanno... dov'era il moddisc nella stanza famosa che dicevi mia? io il moddisc l'ho sempre solo trovato dove della scheda poi tu so che l'hai trovato una volta all'altra parte a sinistra della porta d'ingresso dove esci con la tessera tanto le cure non mi mancano questa modda ha un nemico in più ma non ti dà munizioni extra aspetta dove è il nemico in più? vabbè che comunque tutti i livelli di Outbreak normalmente ti danno tante tante munizioni che t'avanzano per rifarlo una seconda volta anche a Very Hard infatti qua le ha tolte e basta le robe non ne ha aggiunte ma ne ha tolte perché comunque sono già tante il gioco non è... l'Outbreak non è mai stato fatto per combattere i nemici devi saper lievitare e basta ma tu dov'è che lo trovavi che non ho capito dove c'era il codice? sì sì no ma è probabile l'ho mistato io è probabile mi pare che il trigger me l'avesse mostrato sì vai tranquillo no l'F4 se no stavo per finir su laser no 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 Hey L'ho totalmente missata e Ben pensato a cercarlo il modisco. Ma te l'ho detto ottanta volte te l'ho detto anche prima che sono morto Perché ci sono due oggetti in quella stanza Ah si è fatta una piccola deviazione di nulla Sì se avevo gym per sta roba era già game over E' già l'80% Ero 20% quando siamo arrivati prima con gym qua Adesso sono al 6 Sono al 6 adesso capisci la differenza E non è che mi hanno colpito meno che con gym Vai Oddio sono un pazzo con la pistola Sfono io Ente l'ha fatto guarda l'ha fatto salvi L'ha fatto? Ammanti? Ah oddio ma posso anche Dai guarda Cosa cosa? Presente no che ci sono le mire intermedie Sparando cioè mirando verso l'alto e mirando verso il basso Puoi fare uno sparo intermedio eh Se premi L1 puoi anche bloccare la mira mentre Ah comodo Ecco qui serve che ci sono gli zombie a terra Trick segreti si scoperti dopo 400 ore di gioco Ho potuto poter cambiare Ho potuto poter cambiare Ok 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 Ho preso sto modisco e non roberto i coglioni No Ma glielo dai direttamentina Ma glielo dai direttamentina? E che si fotta Non c'è manco voglio di ricliccarlo sullo schermino lì vicino Niente Ah è pazza Ah ride Ah fate qualcosa Fermatela No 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 Non bloccate la cucina ora Arrabbiate arrabbiata Mi ride in maniera isterica Perché chissà cosa sa per succedere Ha visto il Tyrant ha visto il Tyrant È mia l'erba è mia bastardo è mia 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 Ho solo 8 pigliore non mi basta George Fai un movimento David David Vai David Sì? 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 La Tyrant La Tyrant David Hey David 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 Ah t'ho fregato la porta Ah Aspettavo MrX che entrava con noi Che carino Ah ma hai missato qua Eh qua è un casino adesso Tutti i MrX del mondo ci vogliono Ah si va No MrX su fa il tuo cazzo di lavoro A parte noi che siamo usciti Qui ci conviene solo lasciando È vero è stupidi non dobbiamo buttare giù il muretto Ma quanti cazzo ce ne sono Ma ci sono 5 Hunter tipo Ma che è Quanti cazzo ne sono entrati Siamo matti Abbiamo il lanciagranato stavolta Perché riparo quello il modello Cazzo si eh Mi riesci a far da solo Moro? Si C'hai due slot e clicchi veloce Vai vai E' pronto? Vai Moro vai vai Presto presto Moro presto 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 Moro vai vai Adesso Moro adesso adesso preparati Moro Moro vai vai David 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 No ma ho preso ho fatto la fitta una fuggita Noo Dai dai lo ho preso io Lo ho preso io lo ho preso io Niente torna tu da te Via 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 Mamma mia ora corri F4 e corri Moro Via via Moro Via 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 Prendi la larga prendi la larga Ai ya L'ho detto ma non l'ho fatto David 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 Hai finito Drogato maledetto Moro ci sono ancora quattro hunter qui Zaga Aia Spero che facciano tappo Apri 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 che arrivano Apri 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 Spama spama Guardalo guardalo lì con la testina che spunta Andrì Il peggio è finito su No no adesso arriva qui che peggio è finito dobbia lanciagranate prima che arrivi Cera contento era con te distratto vai vai esci L'ho caricata troppo bella no no vai aprì la porta drogato ti fermi per pigliare un tubo di merda Che drogato che sei Si è fermato feri il tubo C'è la pianta verde Poi stai a virus 13 George Aspetta dato 10 colpi di pistola sulle mine E' lì eh? No no ce ne sono altri vedrai E gli altri 5 gliene sarà Ma già c'è il pompa rotto sotto è vero Il pompa rotto? Ci serve il pompa rotto se ce ne danno un altro subito dopo? Meglio dopo un po' uno Mh Mh Il prompto David Move RASCHA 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 S'ho passato Vai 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 lo tengo io vai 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 No ce l'ha con te quindi se l'hai presa con me con la corsa Che rottura di coglioni sta roba mamma mia E' roba da imbecilli però Corri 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 Ma anche il teleco No non ci sono Moro E' mo' stato è mo' stato Ah è lì Moro lo vedo da lontano Mi guarda con i suoi occhietti bianchi Ci son colpi qua Moro tu spingi l'armadio Ah vai Presto Moro C'era tutta piglia tutta per l'amore del cielo SPINGI Oh Jesus Woo C'è un buchonia No no va bene così Moro Sp arriviamo Vai vai M involved in a Ogni È lì Ok allora adesso non andiamo di la ma andiamo nel buco Ah, lo devo uccidere io Non lo vedo Non vedo un cazzo C'è il visuale di merda È morto, è morto C'è una delle famose pillole Dai, combinami quelle herbe e dammene Ti affido il lanciagranate Andiamo qua nel buco Andiamo nel buco Viettili GG Quanto stiamo? Eeeh, 25 colpi Che signori Ne ho dovuti buttar 5 Ma poi possiamo recuperarli Se mi ci fa tornare indietro da qua Non sai dove si sbuca ora? Per me è sempre da lì No, nelle cose dei leoni Nelle gabbe dei leoni Eeeh, vabbè, niente Passaggio di manutenzione 3 Oddio, no, è... È sempre lì, sì? Ok, siamo giusti David Barattoli, barattoli Senti quanti ce n'è Due Due, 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 due Eeeh, già qui Ok, vai, vai, vai Ho fatto un palo Quindi qua spuntiamo Nel pezzo di manutenzione 1 Sì, ha invertito le scale È una maledetta La maledetta Questa vecchia abbiamo missato Vada quanta roba c'è Due zombie Sì Pighetti di pistola Eeeh Te le pigli, te le pigli Eh sì, eh, ahia Colpi di pompa qua Qui c'è un'erba verde Il giornale E' un cazzo Ok E poi nella stanzetta Niente telecomando? Vada per la stanzetta Sì, è che il telecomando qui Non te lo danno neanche poi sbaglio Non dici che l'ha proprio rimosso? Sì, sì Beh, ci sta, eh No! Quanti cazzo sono entrati? Ma nella save room, niente Esci, esci, moro Eh, non mi fado usci C'era un cazzo di spray Lo volevo pigliar Cosa c'era? Ho sparato la pistola Eeeh Non mi sa qui allora Lo spray l'ho preso E li ho tenuti più fuori Più di quanto potessi Uno è morto Ok, vai GG Ah, uno segue me Siamo fatti ricchi Cazzaroli Che c'è? Accendino Ne monotope Però Ok, si può andare via Facciamo come baglioni Ah, il tyrant Salta, salta subito Salta subito I'll show you the tyrant Cosa fa baglioni Si leva dai coglioni Sa No, no, di qua Mi perdo ora Cazzo, ho finito le chiave inglesi O no, laga? Cazzo, mi storta Gare Ok Allora, ci sono delle granate Allora, granate, batteria Un antidote Un emostatico Colpi di pistola Un'erba rossa Io posso pigliare Le granate Cazzo, però Cazzo, che mollo C'è il ragno C'è il ragno C'è il ragno E niente Ma ha tolto il veleno? No, moro, moro Torniamo indietro Rissaliamo Scendiamo e risaliamo Sto RNG Non mi piace Cambiamolo Allora Speriamo che lo zombie Non ci butta giù Moro, risali subito Moro, risali subito F4, moro F4 F4, veloce Qua ragno No, dov'è? No, si è avvicinato Ancora di più No, non si passa Sono passato Sono passato Vai, te lo Provo a portarlo avanti No, lo zombie Ah, sono passato Ok, vieni Come vi sono qua? David Barossa Le granate sono qui C'hanno zombie Attento Non è una buona situazione Perché? Via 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 Di là c'è un pompa rotto Se lo vuoi Io non riesco ad andarci Moro Non ho cure C'ho metà vita devo andarci tu eee fermo dammila e no devi molla dammi i proietti di pistola ti tiro le pilloline e butto via l'erba rosa si dai ci abbiamo uno spray 8 pillole si fa con quelle la ranga no nooo da fatti di strattamento tre hunter ma questa è la meno dai è la meno stessi tanto mi menano a me no sono anch'io vedi ho da dare manforte i cammini accanto non mi cacan di traversa eh si ce l'ha cometo e l'ho detto prendono solo uno alla volta sti stronzi il primo che entra numero numero finta hop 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 e via e se non c'è il pompa stavolta moro bestemio c'è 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 è l'ultima arma che posso riparare però eh eeeh madonna comunque il tubo che ha messo vai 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 è il terrorismo psicologico del tyrant il tyrantismo come si fa ta ah e ta vedi manco di striscio una ragazza visto cerco di volare perché hanno puntato me un'altra volta ecco perché che beccato per prima gli altri giro eh non so ora calma odiano david il cazzo di hunter gum respiriamo carica il pompa no ma è finta si no siamo già messi mooootto meglio si ma ridammi le munizioni perché non me le hai ridate maledetto lo spray ti ho dato mi hai dato lo spray no no tienlo tu dai no vabbè vabbè rispetto a prima che hanno andato con 10 colpi di pistole basta eh però se noi buttiamo giù il tyrant qua moro sponiamo dove deve l'elicottero però abbiamo un super tyrant da affrontare così non so se è meglio quindi niente elicottero moro per forza l'elicottero no non puoi ma no ma non puoi farla ritroso con sia mine che tyrant moro abbiamo visto che è successo dai non ci becca non ci becca vai vai tranquillo vai easy vai easy che è arrivano diventa merita aiuto dai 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 Presto Moro sali, presto Moro, presto Moro, presto Se no si deve affrontare lo zio Lo zio Senza lanciarazzi Che cazzo si fa? Ma con lancia granata dovresti stunnare Però finisce lancia granata e siamo fottuti E ne ha di vita quel cosa per iar Col pompa ci vuole la bronchiere Moloto Ma fermo non c'è la mina lì Ti ho detto che c'era la mina lì E me l'ho dimenticato io Era urlato come un pazzo prima per quella mina Ma è finito se non è quella mina No no l'ho fatto esplodere prima con Jimmy, l'ho sparato Ok è a posto Fermo non andare fino in fondo Ok C'è una mina dietro il casino No no puoi andare fino a lì Ti provo a guidare io Vai avanti Ti dico dov'è Vai vai tranquillo Finchè non ti cambia inquadratura Allora Vedi sto cassonetto verde che c'è a la destra La destra di George Ecco è Dall'altra parte Adesso ti cambia inquadratura E tu non vedi più quello che c'è di fronte Più o meno laggiù Esatto Ci sono dei colpi di pompa accanto alla mina praticamente Ecco vedi adesso ce l'hai tutta a destra Ma davvero l'ha messi lì dietro? No ma ti piglia pure se gli spari da lì mi sa Prova da lì Da Pia c'è qualcosa? Tra arbette due colpi Vai ormai che se li fai Però io non c'ho spazio per Pia colpi A parte si sono liberi Pia tranquillamente dopo Tanto libero le mine avanti C'è la bottiglia Giornale Con ste robe il tyrant lo facevamo Non vedo la mina C'è una mina accanto qua giù Dove sono io Almeno lì Ah sono a sega io non vedo nulla Eh non vedo neanche lì Mo vengo io lì Dovrei ricordarmene tutte le mine qui Allora No qua non ne vedo La botte di Ah è colpito il pompo Colpito il pompo Fermo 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 Ti ha veramente messo la mina lì dietro La maledetta Si si Ma quanto pare c'è sempre stata sta mina Te l'ho detto In base al seed Lei ha messo tutte quelle che spawnano con i seed Ehi Nadia E l'ho dimenticata Stamina qua è troppo infame Mi spiace Non mi può entrare in testa sta mina Allora Che vuoi pilloline Si dammi una pillolina Si dammi un colpito caricato anche la mia Hai Quel pompa che era lì famoso Quanti colpi ci erano dentro Si aveva colpi Mi sa che era vuoto E allora piglio il mitra che è laggiù Alla macchina Prima avevo gym e potevo schivarle le mine Adesso no La scelta la scelta Pia qua Pia questa per sicurezza E ora ci sono subito 2000 La magnum va presa Sta dove della macchina Anche No qua come prima Come prima Come prima Come prima Niente No se non lo finisco Vai Allora Erano due Un'altra qui subito vicina Attento Aspetta Matto Vai vai Easy Pia verde Pia verde Pia Pia pistola Qui Di vuoi Madonna Vecco Ancora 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 Si mangiano Evita come ce l'ho piena Io come mi vedi C'hai 300 hp in meno Ma pure io non sto full E qua dobbiamo sperare Che tutti gli zombie Vadano nelle mine Sono tantissime 8 mine cazzo Ce n'è uno davanti allo zombie Cerco di mettermi tra lo zombie e la mina Eh Più in qua Più in qua Niente L'hai fatto camminare come prima Eh va Vabbè Però non è esploso lui E si è fatto prendere Lui Non è andato nella mina Te l'ho detto Doviste esplodere Nella mina No Qualcuno clippi eh Qualcuno clippi Voglio lavare Putta la miseria Voglio lavare Ho visto esplodere la mina Sarò sicuro al 100% Ma sarà esploso nella mina ragazzi E ti raggiunge Ma basta Mamma mia con quello zombie Moro Ma si Non è morto E adesso uccidilo come se fosse una persona Oh Boh Il colpo è giusto per le mine davanti Stai la mia pistola la abbandono Mi lanciarazzi non so se prenderlo Visto che scarico Missata cazzo No è quella dritta per di là Quella dietro la macchina che non si vede Questa è qui la Aspetta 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 che più il mitra Ok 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 Quella è più pericolosa E quindi che dobbiamo Che vogliamo fare Non ho capito L'edicottero per forza Ma non ce la facciamo Dobbiamo con le granate stunnallo Stunnallo con le granate e col pompa Qualcuno glielo dice che non si può farlo Ragazzi che moriamo di nuovo come prima Eh no Come si fa ad affrontare L'oxix Che siamo Io ho 4 4 granate E te hai 3 colpi di pompa Come si fa Magari Sopra ce ne sono i razzi per il lanciarazzi Chi lo sa Eh ma Senza te li omando Come si fa Non lo so No no Va bene Devo provarcene Devo Ok C'è una mina che devo rompere per forza E lanciarazzi lo butto via allora Prendo i colpi della Magnum Che ci sono lì nel magazzino E basta Ha spallato Ma come moriamo malissimo adesso Entro che Con la Magnum non lo stunno Lo stunni solo tu E forse magari ha tolto anche lo stunno Vuoi vedere? Oh Dio Ta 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 Grazie Clovis Dopo mi guardo lavar Putta la miseria L'ho visto Andare su una mina Esploso e volato via Ma da me no Da me no Basta moro Da Lo so visto Che ha fatto Le peggio cose incredibili Le famose colpi di Magnum Trovati io Trovati tu? Trovati tu? Boh Allora dammi lì al volo qui Tre ce ne sono Va bene Almeno nulla Ti fottono le HB verdi Spara subito alla mina Quella lì Pronto moro? Ci si fa Ci si fa Non l'ho visto arrivato Ma io vado via Corri Moro Vai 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 Corri Moro Sto lì ci ha perso di vista Vai vai Oh no È già qua È già qua Nooooo Ma posso passare Non ne ho idea Sto arrivando Sto arrivando Calma calma Lo tanco io Sta tornando da te Sta tornando da te Mamma mia Si si Sulla destra Lo scrivi Se puoi superarlo Verso destra L'ho addosso Cazzarola Vai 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 Aspettavo che non c'è l'elicottero Sono entrato Moro vai Mi vuole shottare Quanto rido se non funziona Sono troppo Compro gamer Gli ho detto Quanto rido se non funziona L'ho tornato due volte È avanzato tutto Lancio le granate Ci sono tre granate Pigliate per sicurezza Eh piglia quei proietti di pistola Piglia tutto Non si sa No no Piglia una fama Piglia No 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 Ho paura Ecco Con 40 secondi d'anticipo Io mi voglio vedere il mio violone Comunque Voglio lavare Tutta non mi serve Ma per cosa Ancora per quello zombie Basta Guarda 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 Mi dispiace Moro Questo è un viaggio per solo una persona Il tradimento No il plot twist Io lo voglio per l'umbrella Si è fatto Si è fatto Un easy gg Che era spaventoso Warning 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 E' un mutuo avanzo Guarda la mitra I cose Storie Guarda da sedente La bullo Per mo Per mo Adesso va via Non ne usiamo dentro Guarda Ci sono due Super Super mister x Calma eh C'è da fare il 2 contro 2 Mi sta molto calmo Con quello che dici No no Plane in clear il scenario Moro E' fatta Bello I Stavo detto Easy gg Masterato Acide Comunque Batta Rivedere il muo Violone Questa La miseria Forse Vobes Va con via Però Eh Si Certo Almeno uno L'abbiamo fatto Col finale Merdoso Anche questo è il finale Canonico Quello bello No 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 Non è canonico È canonico Bello No Abbiamo fallito Facciamo cacare Una città Che è nuclearizzata E' più facile scappare In elicottero Che nel camion Vogliono far credere Quindi E' steccato Non con un elicottero Così grosso E' sempre elicottero Basta Basta sti cazzi Dai E' dispiaciuto Che lo hai visto La caratterizzazione Quattro minuti Tutta la miseria Rank D A me ha dato C Moro Puppa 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 È colpa tua Becca questo Moro in cassa No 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 Questo l'abbiamo Grazie a me Che è caratterizzazione Zito in cassa Colliona Ho fatto fare due volte La shotgun Facile Meno male Che c'è il moro Caccariano E cazzo Zito Guarda